Gentili amiche, cari amici, buongiorno da Andrea e da Domenica. Che barba! È un falso storico. Oggi è sabato, oggi registreremo con un giorno d'anticipo, magari godrete come sempre la domenica con le vostre famiglie, con i vostri amici. La rasatura in mia compagnia e la Proraso mentre introduciamo questa nuova puntata del format, è sempre la Proraso verde. Andiamo a bagnare il viso. Bagniamoci dentro uno stagno di pace, dentro uno specchio d'acqua in alta Galilea, non per fare delle considerazioni, sapete che io sono laico liberale, ma insomma dobbiamo tornare a sperare. Le immagini che riportava ieri Maurizio Mannoni a tarda notte su Linea Notte con Patrizia Senatore, la sua bionda compagna di rassegna stampa notturna, riportava immagini di bambini con gli occhi stanchi, con le cuffiette di lana, con un sacchetto in mano, scene orripilanti della più grande tragedia umanitaria dopo la seconda guerra mondiale, che l'UNHCR ha denunciato e l'ONU ha stabilito essere veramente una tragedia immensa. La guerra intanto è arrivata al 16° giorno, oggi è il 12 di marzo, e il fronte si sposta a occidente verso la Polonia e pare che nelle prossime ore, prossimi giorni, a breve, la guerra arriverà anche dentro la capitale Kiev. Ma cerchiamo di essere anche un po' ottimisti, mentre questo profumo, come sempre, di armadio chiuso prepara la nostra rasatura. L'ho abbondato un po' troppo, perché in teoria ne basta anche molto meno, ma è anche un godimento prepararsi una bella rasatura. La giornata sul Tirreno oggi è ottima, e oggi abbiamo una nuova radio. Voi sapete che io offro ai miei follower una diretta con la mia Revo, in questo caso radio streaming internet Axis 3. Stasera, anzi oggi, abbiamo Radio Velluto. Ieri con l'amica Felix, che saluto, abbiamo scambiato un paio di opinioni sulle candele, su quelli che sono gli eventuali effetti dannosi che esse provocano. In realtà non lo provocano, ma amichevolmente abbiamo chiacchierato. Magari ci sentiremo anche in trasmissione la prossima settimana su questo argomento. Quindi da Senigallia, dalla costa adriatica, salutiamo gli amici di questa radio che potete ascoltare in tutto il territorio nazionale, chiaramente attraverso lo streaming, attraverso i cellulari, attraverso le vostre app o attraverso il radio internet come la Tivoli Networks, che è l'altra radio che posseggo nella casa di Torino. E nel frattempo presentiamo oggi ciò che faremo. Faremo una rasatura con 2 novembre cipresso, Donato Ciniello, è un po' cimiteriale, me ne rendo conto, e quindi qua abbiamo i componenti per le passioni di Felix, che potrà leggere cosa contiene la crema da barba con cui mi raderò oggi, Extra Cosmesi Made in Settimo Torinese by Donato Ciniello. E andiamo poi a presentare anche il Ferrazzo, che è un rasoio di Scholze, anzi no, tedesco, non è di Scholze, ma comunque è un rasoio teutonico di acciai che sono leghe. Non si parla di acciai, di rasoi da milioni, voi sapete che uso rasoi piuttosto economici. Buona la zigrinatura, da ambulatorio tedesco, vedete, iscrizione, questo è un Mühle R89 con rastrematura all'aggancio della vite centrale di fissaggio della lama. È chiaramente un classico 3 pezzi, quindi non è un bikini, ma che è un 2 pezzi, questo è un 3 pezzi, tantomeno un costume intero da Federica Pellegrini. E andiamo ad armarlo con le Dorco Titan, lame con il titano sanmarinese, lame made in Corea, manco a dirlo, spero che sia quantomeno la Corea del Sud e non una di quelle amicizie strane che si coltivano nell'estremo oriente. Le buste sono eleganti, imballate una per una come le sottilette, vedete. Abbiamo i dati relativi al produttore, una doppia busta come sempre, anzi singola busta, scusate, non c'è la velina interna. Queste sono le iscrizioni del titano, del Dorco Titan, vedete, ben fronte e retro stampate senza lesinare sull'inchiostro, quindi non abbiamo quelle iscrizioni sbiadite. Mentre accolgo con sorpresa, dopo che mi sono imbattuto, cosa che non facevo da tempo, in un video dell'amico Mauro di Lernia, che si è fatto crescere la barba, oltre che se si è fatto, credo, trapiantare i capelli, si è fatto crescere la barba per ripicca contro suoi amici, non voglio fare nomi, intanto vado a chiudere il nostro rasoio, prepariamoci e andiamo oltre. Andate a cercare di capire, anche voi che lo seguite,
come mai ha deciso di farsi crescere la barba. Ha anche dichiarato in questo video che non gli è mai piaciuto farsi la barba, ma lo faceva solamente per fare i video. Questo a me non è piaciuto tanto. In ogni caso andiamo avanti per non rubarvi tempo. La nostra ciotola Fabergé Maître Chocolatier dal 1826 è già stata abbondantemente utilizzata per una schiuma ricca, che vedete è la nostra 2 novembre, ripeto, di Extra Cosmesi, detta anche cipresso, per le sue meravigliose nuance di olio di Nîmes, di oli essenziali che piaceranno a tutti gli amanti degli aromi naturali. Ecco, quindi ritorniamo al discorso delle nostre amiche Felix e Raffaella di Radio Velluto, in onda tutti i giorni dal lunedì al venerdì dalle 10 alle 12, quindi cercatela sul vostro smartphone, sulle vostre radio web, e andiamo a bagnare, perché a questo punto il pre-barba ha già fatto il suo corso, quindi ha ragionevolmente preparato il nostro viso alla stesa della nostra crema per la rasatura. Alziamo un po' il volume, se no non si sente nulla. Poi diciamo il programma è musicale, voi sapete normalmente ascolto radio di intrattenimento di attualità, quindi ragionevolmente radio radicale, spesso Radio Voltage di Parigi, Radio Guyane FM, 100% pour France, diverse radio francesi, Radio Montmartre che trasmette musica francese, questo è il mio periodo, oppure Radio 3, prima pagina la mattina se si tratta di giorni feriali, ma oggi non è un giorno feriale, quindi cerchiamo di divertirci per chi può permettersi di considerare il sabato un giorno festivo. Non tutti sono in questa condizione, c'è chi lavora il sabato e anche la domenica, e salutiamo chi ha in previsione di svolgere un piccolo viaggio sul territorio. E parleremo un po' di cronaca oggi. Ho cercato di evitarvi negli ultimi tempi, proprio per evitare io di essere ridondante con il mainstream che parla solamente di questi allucinanti scenari bellici alle porte dell'Europa, perché la Polonia, ahimè, è alle porte dell'Europa, quindi ci rendiamo conto che la nostra vita si sta intossicando, insomma. Poi ci sono anche schieramenti di vario genere, qualcuno che ha identificato gli ex Novax in pro Putin perché non c'è mai un limite al peggio, e la mamma dei cretini è sempre incinta, e non per rinfocolare, mentre la nostra 2 novembre prepara il passaggio della Dorco, la figura di Matteo Salvini che si è recato in un paese al confine con la Polonia per salvare i profughi e si è visto consegnare dal sindaco della città che ha visitato una maglietta con la faccia di Vladimir Putin dicendo mettiti questa visto che è tuo amico. Dopodiché Salvini con un giubbotto pluri sponsorizzato da società tra cui Audi, che hanno smentito di averlo sponsorizzato, ha dovuto riprendere il suo furgone e tornare in via Arde alle porte di Milano dai suoi, che non so neanche se l'abbiano anche lì spernacchiato. Quindi forse Draghi ha ragione a dire che il governo che presiede è fatto di partiti risorsi, da partiti che non servono ad aiutare, ma Draghi lo vediamo, tanto per partire a bomba, in una copertina anzi del Tempo, il Tempo di oggi, dove luci spente e tutti a piedi, torna lo spettro dell'austerity. Questo è il Tempo di Osho, che è chiaramente la parte più umoristica, dove dice volemo rimette i telefoni a gettoni. Ecco, allora cominciamo con tornare indietro con l'autarchia, l'economia di guerra, che Draghi scongiura essere oggi un'economia di guerra, ma che porterà a tornare indietro in 50 anni ai tempi delle targhe alterne, della guerra dello Yom Kippur e dei caccia siriani in guerra sul Golan contro gli aerei, i Mirage israeliani con la stella di Davide, che in quel tempo combattevano la guerra dei 6 giorni e la battaglia del Kippur. Bene, io direi che abbondantemente il nostro pennello, che non vi ho illustrato, è il nostro Riccardo Tonarini, qua ricoperto di crema, ricostruito come sapete dal maestro che adesso è trasferito a Sesto Fiorentino in Ebano del Gabon, e un Omega degli anni 90, un 100% puro tasso super veg, che direi che ha attualmente predisposto la nostra rasatura. Oggi, oltre che il tempo di oggi, troviamo anche il tempo di ieri, quindi un tempo andato, con un Enrico Letta. Voi sapete che il Tempo di proprietà degli Angelucci, il re delle cliniche romane, certamente non è un giornale amico del PD, e qui vedete il segretario del PD Enrico Letta, anche Letta, sempre Osho, firmò con Putin 28 accordi commerciali. Qua dobbiamo andare indietro, credo attorno al
2014 forse, e dice: e che cazzo ne potevo sapere che questo 9 anni dopo andava a scadere una guerra? Perché a Roma il tempo viene letto nelle migliori borgate, dalla borgata Tuffello a Corviale, insomma, a Roma Sud, a Roma Nord, a Prima Porta, e quindi capite che c'è bisogno di anche un po' di romanità. Ma andiamo ad attaccare subito la Basetta, dove la Dorco fa già, senza dubbio, il suo lavoro. Voi vedete, credo, nella mia GoPro incollata allo specchio, in particolare essendo registrato in 60 fps, della barba tranciata dalla lama. Andiamo a girare, essendo un double edge, usiamo anche l'altra parte, perché capite bene che è inutile usarne solo una, e non solo porgo l'altra guancia, ma porgo l'altro lato della lama. Vedete anche un Luigi Di Maio, il nostro ministro degli esteri, in merito al razionamento del gas. Voi sapete che è stato anche richiesto di abbassare la temperatura dei termosifoni per non appesantire la bolletta energetica nazionale, e Di Maio, mascherinato, intervistato oggi da Tommaso Ciriaco su Repubblica, dice: la Russia è quasi in default, Putin va indebolito e così può cedere. Queste sono le visioni del nostro ministro degli esteri, Luigi Di Maio. Si sa, formata la scuola politica della Farnesina, delle grandi battaglie diplomatiche del metà del Novecento, ovviamente questa è una battuta. Quindi dice: intervista al ministro degli esteri, diversifichiamo per sostituire 29 miliardi di metri cubi di gas russo, la metà la compenseremo già in 2 mesi. Questa è la nostra rassicurazione del nostro ministro. Ci sono stati piccoli ma preziosi passi tra Lavrov, ministro degli esteri russo, e Kuleba, che sapete si sono incontrati ad Antalya, dove c'è stato un fallimento in questo vertice per la pace, il disarmo, promosso da Erdogan, e quindi potete capire che meraviglia di garante. Ma prima di tutto ora serve una tregua umanitaria dell'ONU. E l'articolo inizia col fatto che appena atterrato a Ciampino, Roma, diciamo, l'aeroporto di Roma, di ritorno dalla Turchia, e dice che già si prepara a ripartire. Quindi questa sera il giornale è uscito, l'articolo è uscito in data di oggi, richiede 3 minuti di lettura se volete leggerlo. Stasera partiamo per il Congo e l'Angola con Claudio Descalzi, noto storico presidente dell'ENI, anzi amministratore delegato dell'ENI attuale, scusate, mi confondevo con Paolo Scaroni, che è tutt'altro soggetto. È l'ultimo passo di una serie di dimissioni dopo Qatar e soprattutto Algeria, dimissioni dopo Qatar e soprattutto Algeria, che servono a diversificare le fonti energetiche. Il primo passaggio è fatto, andiamo a bagnare e ci apprestiamo al secondo passaggio. Come vi dicevo, ho cercato di tenervi lontani dalla lettura, ma oggi è molto difficile rimanere scollegati anche dalle provocazioni, dai commenti. Quella che vedete qui è una pagina dal Riformista diretto da Piero Sansonetti, estratto dal numero di oggi, dove Paolo Guzzanti, noto corsivista, editorialista, mentre qua abbiamo ancora una importante quantità, la lascio in visione, di crema, sta preparando il secondo passaggio col nostro Müller R89, rasoio tedesco. Si può adesso anche con dei rasoi normali. Ecco, io adesso farò sta battaglia per l'austerità. Voi sapete che uno dei canali su cui pubblico, che ringrazio, i miei video è il canale della rasatura tradizionale francescana, ovvero gente che spende poco per radersi, contro i grandi major, contro gli oligarchi del double edge, che esibiscono nei loro video dotazioni di setup con profumi dopo barba, pre-barba, saponi, pennelli molto costosi e molto ricchi, mentre io ho un parterre che andrebbe un po' rimpolpato, perché come vi ho detto a prodotti sono un po' a corto, perché ultimamente ho rallentato gli acquisti. Ma insomma, quindi siamo per una rasatura che sia fresca, che sia dignitosa per quando andrete in salumeria più tardi, quando 12:30 andrete a chiedere 2 etti di prosciutto crudo tagliato non troppo alto, e avrete questo profumo di rasatura ben fatta, molto maschile, ovviamente molto autarchico, attenzione, questo non si può dire, ma molto identitario, che vi permetterà di far voltare le persone che in fila nel negozio si chiederanno:
mai si sarà dedicato a una rasatura così profumata, magari con un aftershave agrumato. Il secondo passaggio è pronto. Cosa dice Guzzanti? Guzzanti non è che sia pro Zelensky, ma semplicemente dice: Zelensky non è uno smargiasso narcisista che si fa bello a spese dei suoi governati, è il leader di una nazione che rivendica il suo diritto ad esistere, a essere indipendente, a non finire sotto il tallone del Cremlino, e su questo ha ragione. Gli ucraini potranno anche perdere, ma vogliamo combattere. Quindi lui difende, mentre passiamo alla seconda fase, un po' trasparente la copertura. Se volete possiamo dare un piccolo ritocco per evitare che si veda così, una parte troppo scoperta e sprotetta. Quindi il diritto a difendersi per Guzzanti è una condizione sine qua non, anche per far passare l'idea soltanto allo zar di Mosca di fare quello che vuole, e dopo aver bombardato Mariupol, Kharkiv e adesso alle porte di Kiev, di andare a bombardare quello che vuole, tanto nessuno gli dice niente. Molti egoisti. Mentre il secondo passaggio sentite il contropelo. Stay or should I go? Should I stay or should I go? Questi io penso che siano i Clash. Per gli amici che seguono il palinsesto dovessero smentirmi a Radio Velluto, sono pronto a presentare le mie scuse formali. Io ricordo quel video, quel disco London Calling, col leader, il frontman dei Clash, che spacca la chitarra su un palco, cose che si facevano ai tempi in cui la musica era il passatempo dei giovani, quindi non solo l'immagine, l'imaging, il video YouTube. E il secondo passaggio è stato fatto, ma deve seguire il terzo. Voi sapete che una rasatura con 2 passaggi è incompleta, a mio modesto giudizio, e andiamo a bagnare. Non che la musica sia scomparsa, per carità. Andiamo a stendere. E tanto per darvi anche un assaggio del riformista, che oltre che alla difesa della sovranità, perché l'Ucraina è un paese eletto democraticamente, ma anche la Russia ha avuto le sue elezioni, e che non dimentichiamo che anche dall'altra parte c'è stata un'elezione magari sconsiderata di un leader come Putin, ma forse nessuno prima lo sapeva, non lo sapeva neanche Enrico Letta, vedete, ma che posso dire? Allora il nostro Guzzanti dice che è inaccettabile, lo zar ha già spianato Grozny in Cecenia, Aleppo in Siria, si è preso Crimea e Donbass, ha invaso la Georgia e adesso si vorrebbe premiato anche a Kiev. Ma certo, perché no? Anzi, idea, perché non propone il Nobel per la pace? Cioè Guzzanti è non per l'interventismo, non per l'esposizione, vabbè, che comunque l'Italia ha dovuto esprimere mandando armi e aiuti all'Ucraina, ma quantomeno di non piegare la schiena soltanto per evitare il conflitto. Certo, se si fosse arreso tutto sarebbe stato più semplice, Putin si sarebbe fermato subito. Considerato anche che l'esercito russo è in grande affanno, avete visto una settimana fa quella immagine del carro armato senza benzina rimasto nelle campagne dell'Ucraina orientale, perché i russi che hanno finito la benzina, più grandi esportatori di gas, è una cosa ridicola. Ma bene, mentre continuano i sequestri delle imbarcazioni delle ville degli oligarchi in Italia, l'ultimo a Trieste ieri, uno yacht a vela, il più grande, del valore di 450 milioni, un 3 alberi spaventoso, alto come un palazzo di 8 piani, se avete capito bene. Quindi Putin ha consegnato gli asset migliori delle aziende che fanno soldi, che sono quelle del gas, per essere gestite da queste persone che le vengono a spendere in Italia con buona pace anche a Porto Santo Stefano. Mi viene in mente l'Argentario. Io ricordo 10 anni fa una gongolante signora proprietaria di un negozio di gastronomia e vini dietro il porto, per l'appunto a Porto Santo Stefano in Maremma, l'Argentario, che recava a bordo di queste barche le aragoste e gli champagne e le bollicine per farli festeggiare. Io credo che questa povera donna quest'anno si dovrà accontentare di servire degli spritz già pronti, perché di russi ne vedrà pochi, mentre qualche Red Hot, la nostra Dorco l'ha fatto, anche a causa della mia veemenza e del trasporto cui vengo sottoposto quando leggo e sento queste notizie. Il terzo passaggio è completato. Io direi che la rasatura è
praticamente terminata, mentre andiamo a sciacquare con acqua fredda per la chiusura dei pori. Voi sapete, prima di pensare a un aftershave, a questo punto direi però alcolico per oggi, andiamo a sciacquare. Andiamo a tamponare senza strofinare con il nostro asciugamano di spugna la nostra barba. Io spero che mi sentiate sempre bene, in attesa che un pochino di aria asciughi prima di afferrare dallo scaffale il nostro dopo barba aftershave. Ovviamente, per concludere, abbiamo sempre dal riformista la faccia di Giuseppe Greco, è proprio Francesco Greco, scusate, il magistrato del Pool di Milano, nuovamente indagato a Brescia, questa volta per avere coperto questo brav'uomo di Francesco Profumo, AD di Monte dei Paschi di Siena, che è stato condannato con una multa di 2,5 milioni per aggiotaggio e false comunicazioni sociali. E anche Fabrizio Viola, lui era presidente Profumo, Viola, amministratore delegato di Monte dei Paschi. Di cosa accusato? Ci scrive Tiziana Maiolo in questo pezzo del riformista, sempre grande garantista. È accusato d'abuso d'ufficio nell'inchiesta perché evidentemente non ha avuto abbastanza solerzia, ha cercato, solerzia nel fare chiarezza su quello che era accaduto, e avrebbe cercato, secondo la Procura di Brescia, di favorire i dirigenti di MPS, omettendo atti di indagine e con ripetute inchieste di archiviazione, ignorata la Procura Generale che aveva chiesto chiarimenti. Questo è insieme a Pier Camillo Davigo, entrambi compagni di merende nello scandalo della loggia Ungheria, ricordate? Un uomo che 30 anni fa ha decimato e azzerato una classe politica, con tutti i danni che oggi poi ci ritroviamo per avere poi coltivato vivai in cui sono usciti personaggi come il nostro ministro degli esteri, e non è solo lui, però la faccia di questo fallimento. Quindi attenzione ai buoni propositi e alle false rivoluzioni, come le chiamava Bettino Craxi. Quindi andiamo a questo punto a acchiappare un Floyd, qua è un Floyd, uno spagnolo, Floyd Genuine con pompetta, e andiamo ad aspergere abbondantemente con questo profumo talcato come in una barberia, per l'appunto in omaggio all'Adriatico. Mi viene in mente, potrebbe essere una qualità anumana al Conero, in qualche bellissimo posto della nostra meravigliosa Italia. E abbondantemente aspersi andiamo a concludere la nostra rasatura, ma vi avevo promesso che vi avrei dato una breve lettura, non perché il panorama oggi, mentre si asciuga l'alcol fantastico del Floyd, si sparge nel bagno della mia abitazione. Qua vedete ovviamente non le ferrovie dello Stato che fanno pubblicità di questo ponte ferroviario, ma di Putin, come fermarlo. C'è un mirino che non si capisce dove lo voglia acchiappare alla spalla sinistra, ma soprattutto senza grandi voli pindarici giornalistici. Io vi segnalo solamente economia italiana, tutti i danni collaterali, queste sono le sanzioni, cosa costerà al nostro paese in termini non solo energetici. Voi sapete, importiamo quasi tutto il gas dalla Russia, dal gasdotto siberiano, Nord Stream 1, perché il 2, quello che passa per l'Ucraina, l'hanno già chiuso. Fa vedere gli addetti di un pastificio a Foggia impegnati in un controllo di qualità degli spaghetti. Campofilone anche, una grandissima zona del territorio marchigiano dove si produce della pasta meravigliosa. Bottiglie di vino, 350 milioni di euro il business del Barolo delle Langhe che viene esportato in terra russa. Facciamo più agricoltura, torneremo a riportare le braccia rubate all'agricoltura, le restituiremo per cercare di risollevarci il morale. Qua è la faccia sbacalita del ministro delle politiche agricole Stefano Patuanelli, in quota 5 stelle come questo qui. E qua vedete un rigassificatore LNG, si trova nella costa tra Pisa e Livorno, qua proprio in queste zone a pochi passi da qui sotto il mare. E un rigassificatore OLT offshore, non mi sto a dilungare, ma serve a rigassificare il gas liquido che noi importiamo per esempio dal Qatar, perché va rigassificato il gas liquido, e perché costa 4 volte il gas metano, quindi vi lascio immaginare le conseguenze. Meno male che abbiamo qualche impianto che ci permetterà, al di là delle centrali a carbone che ahimè vogliono ripristinare, ma questo che mi ha stupito, che non si sentiva parlare da un po'. Di Israele, lo Stato ebraico, vedete una bandiera con la stella di Davide, qua
governo del premier Naftali Bennett, che non è il proprietario della catena dei supermercati ovviamente, grande amico degli ucraini, sapete la comunità ebraica è fortissima in Ucraina, ma anche grande amico dei russi, in quanto in Israele credo che vivano 600.000 russi, non so, una cosa del genere, sta cercando un po' di allargarsi e già nella zona del Golan, in territorio rivendicato dalla Siria, voi immaginate già i russi con la Siria, Damasco, Aleppo, insomma tutto quel che è successo, non sa tanto che cosa fare, allora per non sbagliare sta costruendo degli insediamenti, allargando di nuovo la presenza israeliana nei territori occupati, non condannando perché non me la sento, né voglio parlare di questo, vi ringrazio, vi auguro una buona giornata da Andrea, anche se sabato, una buona giornata da Andrea e da domenica. Che barba, ciao!